tutti vieni con me vieni partiamo subito con il bello spettacolo guarda che c'è lunga gente guarda che c'è il pupatello dei mali vado questi dentici vivi ragazzo conosco c'è il spettacolo prezzi pazzi 20 locali 25 eroghiri 25 eroghiri 20 locali vado a fare dei mali 16,99 vado a fare dei mali originali pazzogno vivo guarda che c'è un pazzogno locali sardegna ritira tre 10 kg guarda guarda che c'è guarda che spettacolo guarda io diciamo tutti i prezzi non mi ha nascosto niente 35 eroghiri pezzogno locali mamma mia guarda che c'è i righieri 3 kg risciole 12 eroghiri e stiamo su come buono tutti i denti guarda che c'è un mamma mia il capriolo e il zombato guarda che c'è che parola amica stammatina tengo l'inferno siamo primo vado a dare prezzi qua ripetendi diventi e parte c'è un pato vado a fare guarda che parola guardata puoi andare dietro riprendi che spettacolo c'è praticamente il pò i paltri andiamo andiamo veloci come a cuorrauation a ciclo alizia pozzuoli pozzuoli della pazzu schools nasce 0,99 centesimi acquisti algri male gianna 812 kg 0,99 e c'è il gigante 1,99 ogni nascone saori beep 1,99, scompri i tuoi eeeh stiamo a prendere il pezzogno 8 euro il pezzogno 7,99 guarda qua lupini 2,50, cannelli 2,50 ossica 3,50 sempre 3,50 guarda 5,99 euro tutti qua 5,99 euro guarda qua vieni a prendere a taglio vivo riprendi 9,99 noi lo togliamo a taglio perchè non li muo di aglio funzionato non li muo di ora 5,99 gamberone calamari 10 euro gamberetti 5 euro melluzzi 6 euro seppie 7 euro a te palamma a palamma palamica originale scampi molti gradi 10 euro scampi 7 euro melluzzo pavangare a te totale 4,99 euro ora pescatrice 3,99 euro polipetti veraci 9,99 euro vivi spiega la grado adesso il pezzogna mai visto mai visto in italia pezzogna vive 7,99 euro solo da me polipetti vivi quanti polipetti 50 grammi l'uno 50 grammi l'uno 13 euro al chilo ricciolo per tutto qua 12 euro ricciolo vive però riprendi riprendi lo spettacolo riprendi guarda guarda 11,99 euro e per il 25 3 no 11,99 euro riprendi guarda qua gamberi rossi 50 grammi l'uno vivi calamari freschi calamari freschi viva un pazzogno purpurosa vai vedi spettacolo passati qua passati qua passati qua passati qua io ho preso il spettacolo che c'è passa passa guarda che te guarda che stai guante mamma mia che c'è una creatura guarda qua viva spettacolo c'è spettacolo siamo un campionato a parte guarda che loro riusci a cantare c'è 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 spettacolo 19,99 euro guarda tutte vive senza droga guarda qua pippadiello 13 euro al chilo pippadiello 10 euro andiamo di là facciamoci questa mano ora di mare non 30 35 16 ora di mare originali calcio spettacolo sali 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 guarda che spettacolo mamma mia stiamo vivendo tutto guarda il capriolo oh mamma vedete questo fermalo ci stanno pure girati i 35 euro guarda c'è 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 calcio spettacolo tocci cocali mazzacolo ci crudo stiamo tutti con trentici sette andiamo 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 vieni con me andiamo andiamo già siamo in vendita c'è lì 18 euro al chilo tutto capace aspetta andiamo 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 attenzione permesso arriviamo eccoci eccoci diciamo vieni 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 mamma mamma vieni mamma mamma vieni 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 cosa particolarissima cosi san michael guarda che si chiama sono cosi francesi a napole queste cose che può fare tutte le cose non bacio proprio guarda qua, da lontano noi siamo la vera pescheria di tutti